Musica Questa sera la protagonista unica e incontrazzata si chiama Teletà La sera come sempre protagonista nei nostri eventi, ecco, vi stiamo riprendendo così proprio E' molto larvi, bravi, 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 bravi Oh non ci fermiamo mai, uno dopo l'altro, i nostri successi questa sera Non ne facciamo mancare nessuno, tra questi, ovviamente, c'è un buon anno